Allora un contadino domandò: parlaci del lavoro. Ed egli rispose dicendo: voi lavorate per seguire la terra e la sua anima, poiché oziare è allontanarsi dalle stagioni e dal corso della vita, che solenne e fiera e vinta procede all'infinito. Quando lavorate, siete un flauto che nel suo cuore volge in musica il murmure del tempo. Fra voi, chi mai vorrebbe essere una canna silenziosa e muta, quando le altre tutte insieme cantano? Voi dite che il lavoro è maledetto e la fatica è una sventura, ma io vi dico che mentre lavorate si compie la parte più remota del sogno della terra, che vi fu dato quando la terra nacque. Così, vivendo di fatica, voi amate in verità la vita, e amando la fatica della vita, voi ne capite il segreto più profondo. Ma se voi dite nella vostra pena che nascere è tormento, e una maledizione scritta in fronte il peso della carne, allora vi rispondo: tranne il sudore, nulla laverà ciò che vi è stato scritto in fronte. Fu anche detto che la vita è oscurità, e la vostra debolezza ripete le parole dei deboli, come un eco. E io vi dico in vero che la vita è oscurità se non vi è slancio, e ogni slancio è cieco se privo di sapienza, e ogni sapienza è vana senza agire, e ogni azione è vuota senza amore, e lavorare con amore è un vincolo con gli altri, con voi stessi e con Dio. Lavorare con amore è tessere un abito con i fili del cuore, come dovesse indossarlo il vostro amato. È costruire una casa con affetto, come dovesse abitarla il vostro amato. È spargere teneramente i semi e cogliere le messe in allegria, come dovesse mangiarne il frutto il vostro amato, e sciogliere in tutto ciò che fate il vostro soffio spirituale, e sapere che tutti i vostri morti vi stanno intorno vigili e beati. Sovente vi ho udito parlare come diceste in sonno: chi scolpisce il marmo forma la sua anima nel sasso, è più nobile di chi ara i campi, e chi dipinge sulla tela rubati arcobaleni in un'effigie umana è più di chi foggia sandali per i nostri piedi. Ma io vi dico, nel desto e pieno meriggio e non nel sonno, che il vento parla dolcemente le giganti querce come lo stelo più piccolo dell'erba. È grande soltanto chi traveste la voce del vento in un canto ripetuto della dolcezza d'amore. Il lavoro è amore rivelato. Se non potete lavorare con amore, ma esso vi ripugna, lasciatelo. Meglio è sedere alla porta del tempio per ricevere elemosine da chi lavora con gioia, poiché se fate il pane indifferenti, questo pane sarà amaro e non potrà sfamare l'uomo. E se premendo l'uva in voi non c'è trasporto, nel vino la vostra ripugnanza distillerà veleno. Eppure se cantate come angeli ma non amate il canto, renderete l'uomo sordo alle voci del giorno e della notte.